Noi abbiamo appellato al Consiglio di Stato l'ordinanza del TAR che ci ha rifiutato la sospensiva cautelare. Alla vigilia del definitivo abbattimento dei tigli superstiti in via Feltre, annunciato per settembre ma anticipato a sorpresa lunedì prossimo, Italia Nostra si appella al Consiglio di Stato dopo il rigetto del ricorso presentato al TAR del Veneto. Il nuovo colpo di scena arriva poco dopo mezzogiorno, quando davanti a Palazzo Rosso si radunano residenti di via Feltre assieme ai rappresentanti di Italia Nostra e l'IPU, sorpresi dal cambio di programma repentino del comune. L'appello è stato notificato al sindaco e alle controparti, compresi 14 fra commercianti, esercenti e non residenti in via Feltre, che hanno presentato ricorso ad opponendum al TAR. Noi invitiamo il sindaco a tener conto di questo procedimento che gli è arrivato, di questa notifica che gli è arrivata, e di attendere ad eseguire questo intervento, un intervento che è, come ho detto, violento, di violenza all'ambiente, di violenza anche ai cittadini. Il momento è particolare. Direttiva europea e legge dello Stato vietano potature, tagli di rami e di alberi da marzo a settembre. L'appello al sindaco è di riprogrammare l'abbattimento degli 80 alberi rimasti in via Feltre. Il 1° giugno desista da questo intervento, anche perché la popolazione, molti residenti di via Feltre sono arrabbiatissimi. Sono molto emozionata in questo momento, in realtà è anche molto arrabbiata, e parlo per me e anche per tutti i giovani. Io ci vivo, quindi apro la finestra e cosa vedo? Il cemento, è l'unica cosa che vedo, ed è triste sia anche psicologicamente che anche fisicamente, perché fisicamente un luogo senza alberi, senza anche protezione appunto dal sole, dal caldo d'estate. Io non pretendo che magari le mie parole facciano qualcosa, ma almeno fermare e dire ok, aspettiamo settembre. Questo appare come un gesto del tutto immotivato, un'accelerazione voluta dal Comune rispetto a istanze diverse che erano state presentate da molta parte della cittadinanza, invitando al ragionamento, invitando alla riflessione e invitando anche a evitare quel tipo di inasprimento che può portare solo alle vie legali. Non è un no a prescindere. I danni ai marciapiedi causati dalle radici dei tigli sono evidenti in alcuni tratti della via, ma non dappertutto, e il motivo è presto detto. Davanti al bar Casinette, davanti all'US. Come vedete qui non c'è nessun problema. Perché? Perché la manutenzione dei marciapiedi non viene fatta, salvo questi 2 tratti, no? Dagli anni 90 giunta Fistarol. Noi non siamo il partito del no sempre, noi abbiamo anche delle proposte, e difatti al sindaco, quando l'abbiamo incontrato, le abbiamo portato delle